It's me Mario, benvenuti ragazzi nel secondo episodio di Just Dance 2015 prossima canzone ragazzi, un hit del momento bailando Enrique Iglesias andiamo subito a ballare questa hit del momento che facciamo? che cazzo facciamo? facciamo lui no? ricadichiamo lei, balliamo con questo bel ballerino stiamo bailando solo per voi sul mio canale ma io dove cazzo la trovo la mia ballerina? io non ho una ballerina, farò finge di averla ma io che miro sempre corta la respirazione ma sona qui ti miro sempre corta la respirazione quando ti miro sempre corta la respirazione ma con il mio coranzo Bailando, bailando, si tiene ferma mano I'm sexy and I know it Fantasio, colatmo, filosofia, me stai volo a tir No lo puede maaaas, no lo puede maaaas Contigo, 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 contigo La sato boca, la sato boca Contigo, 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 contigo Lo metterlo Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Me do,anyakto le mani Que la cosa migliore che sto fa Tres telle Tres telle Sono bravo Faccio un po' schifo Posso andare a parlare secondo te? Se la tua risposta è sì, lascia un commento Lascia pure un like, sto cazzo di dito Pollice in su Ecco il mio bailando Reply Che dire Sono stato il più bravo di Erick Engleser Sono più bravo di lui Guardate come mi muovo Come un serpente Come mi restreggio Già fa schifo Si, già fa schifo Ma non lo dire in giro E' carina E' carina Allora vediamo questa con la minigonna Che mi ispira di più Con i capelli tutti ucci Eccolo lì ragazzi Io sono quella in rosa, viola Che cazzo Eccolo lì ragazzi Eccolo lì ragazzi Eccolo lì ragazzi non so un c***o non so un c***o non so un po' indietro eeeh non c'è un c***o autostope vieni qua amica che mi ha feso a c***o c***o eeeh non c***o questa è la tua colpa e dalla c***o ma c***o e mi sono anche quello che dico non c***o qui scuretiamo qualche pono scurettante qua si sti faccio solo con me io metto help me armi dentro dal fumetto ehh.... nauca perché non mi parte sono stanco morto la carena a due stelle potrebbe andare meglio ma non mi ricordavo più come si ballasse dalla carena la nostra ma carena è andata io vado un po cagliare sì vabbè direi che per oggi è tutto se vi è piaciuto questo video lasciate un pollice in su commentare e iscrivetevi al canale per i prossimi episodi sempre su just that 2015 bello